L'annuncio di Save, chiusura temporanea dell'aeroporto di Treviso per l'estate, potrebbe durare fino al mese di ottobre. Troppo elevata la riduzione del traffico aereo sullo scalo in seguito all'emergenza sanitaria. Solo a giugno calo del 95%. Busta con della polvere bianca indirizzata al sindaco Conte, recapitata all'ufficio protocollo del comune di Treviso. Immediato l'allarme, 9 dipendenti sottoposti a esami e prelievi. Nidi e centri estivi per i bambini da 0 a 3 anni. Il presidente Zaia firma l'ordinanza, riaperture possibili da lunedì. Linee guida inviate 10 giorni fa, ma dal governo nessuna risposta. Solo 13 bambini e ragazzi positivi al Covid nella Marca trevigiana, si ammalano di meno e trasmettono meno il virus, dice il primario di pediatria del Cafoncello. Violento nubifragio a Montebelluna, garage scantinati e allagati a causa dello straripamento del canale Brentella. Il racconto di un genitore: mio figlio ha rischiato di morire. Fanno saltare lo sportello automatico dell'ufficio postale di Vedelago, banda di ladri messa in fuga nella notte dai carabinieri. Sua figlia ha investito una donna, servono 6.000 euro per l'avvocato. Anziana di 82 anni di Lovarina, raggirata da 2 truffatori che si presentano a casa per ritirare soldi e gioielli. Il merito dell'onorificenza va a tutti i volontari. Bruno Crosato, l'alpino di paese, nominato cavaliere al merito per il recupero degli ex ospedali dismessi. Buonasera, ben ritrovati rigorosamente in diretta. Questa è l'informazione di TG Treviso. Avete sentito il primo titolo, racconta di una notizia che è arrivata davvero da pochi minuti in redazione ed è una comunicazione diffusa dal gruppo Save. L'annuncio è questo, ovvero che l'aeroporto di Treviso potrebbe rimanere chiuso fino ad ottobre. Questo perché è stato evidente il calo dei flussi, ovviamente dei voli, ed è per questo che si renderà necessaria questa chiusura. Il comunicato stampa è firmato proprio da Save, che dice: nell'attuale mese di giugno il traffico del sistema aeroportuale Venezia-Treviso registrerà una flessione del 95% che si presume possa recuperare parzialmente nei mesi della stagione estiva. Pertanto, in un'ottica di sistema e di ottimizzazione delle risorse, come accaduto in momenti precedenti e come avviene in altri sistemi aeroportuali, il traffico sarà concentrato sull'aeroporto Marco Polo di Venezia, mantenendo attivi tutti i servizi sul territorio. Noi abbiamo sentito il sindaco Mario Conte, che già di fatto aveva avuto un incontro telefonico proprio oggi con il presidente del gruppo Save. Ascoltiamolo. Sindaco Conte, come commenta l'annuncio di Save? No, allora mi sono sentito con il presidente Marchi oggi, che mi ha appunto comunicato questa decisione, che tra l'altro è comprensibile, perché fino a quando non si deciderà e non si capirà quando i flussi turistici potranno riprendere, è ovvio che la struttura aeroportuale non può reggere senza passeggeri. E quindi ho colto questa notizia ovviamente con un po' di rammarico, ma con la fiducia che molto presto si riapriranno le frontiere, quindi si riaprirà il mercato del turismo, ma soprattutto con la convinzione e la certezza che il presidente Marchi mi ha dato che c'è voglia di investire su Treviso, c'è voglia di portare nuove rotte su Treviso, che quindi potranno portare una boccata d'ossigeno al mondo del turismo, che oggi è particolarmente in difficoltà. Il presidente Marchi dice auspicando che quanto prima si possa ritornare alla fase precedente alla crisi, ma c'è la possibilità che non riapra lo scalo di San Giuseppe? No, questo lo escludo sicuramente, anche perché appunto dal colloquio che ho avuto con il presidente Marchi si stimava ottobre con l'auspicio appunto che il mondo del turismo riparta, ma al di là della struttura aeroportuale deve ripartire anche per le strutture alberghiere e per l'importanza che il turismo ha per le nostre città, e quindi di questo siamo tutti fortemente convinti che riaprirà. È ovvio che una struttura come quella dell'aeroporto senza passeggeri, senza turisti non può stare in piedi, e quindi è comprensibile che Save abbia preso questa decisione. L'importante però è che, come mi ha confermato il presidente Marchi, ci sia la volontà nell'immediato futuro di continuare ad investire nel migliorare l'infrastruttura e di portare linee molto interessanti per la città di Treviso.
Avete sentito dunque, il condizionale è d'obbligo, però l'aeroporto di Treviso potrebbe restare chiuso fino ad ottobre. Continuiamo con il sindaco Mario Conte, perché a lui questa mattina è stata recapitata una busta sospetta con della polvere bianca all'interno. Immediato l'allarme. Sono le 11 quando a Casugana scatta l'allarme. Via Municipio viene bloccata, l'area transennata. Sul posto la polizia, gli uomini del SUME e i vigili del fuoco del nucleo NBCR. Sono attimi concitati, in comune è arrivata una busta, all'interno una polvere bianca. È arrivata un'altra busta indirizzata al sottoscritto, l'ennesima lettera con questo tenore. Non si abbassa la guardia, non abbiamo paura, si va avanti, però dispiace per i dipendenti del comune, le forze dell'ordine che sono state costrette ad intervenire anche con un numero importante, con un dispiegamento importante di uomini. L'ufficio protocollo è stato chiuso. Precauzionalmente 9 dipendenti comunali venuti a contatto con la polvere, 4 dell'ufficio protocollo, 4 messi comunali e un addetto alle spedizioni, sono stati affidati ai medici e infermieri del SUEM 118 per gli accertamenti del caso. Per nessuno è stato necessario ricovero. Paura francamente non ne ho, mi dispiace però che ci siano questi episodi che non riguardano solo il sottoscritto, ma riguardano tutte le persone che hanno un ruolo o che si prendono delle responsabilità di amministrare, che sono poi minacciati e sono oggetti appunto di questo tipo di intimidazioni. Questo mi dispiace francamente. E questa non è la prima volta, si tratta della terza in 2 anni. Nel 2019 era stata recapitata un'altra lettera, la firma sempre la stessa, una doppia Z incrociata. Lo sconosciuto mitomane ha inviato la busta con un contenuto di consistenza anomala, vergata, con la sigla già nota e la scritta Twin Towers. Lo scorso anno il messaggio, altrettanto criptico, era stato invece The End. La missiva, che non è stata aperta, è stata affidata al nucleo NBCR. Le indagini sono in corso per verificare la natura della sostanza e individuare l'autore del gesto. Immediate le manifestazioni di solidarietà. Sono certo, dice il segretario regionale del PD Alessandro Bisato, che non saranno certo questi atti vili ad intimidire il lavoro di Conte e dell'intera amministrazione. A distanza di quasi un anno, i soliti delinquenti abituati a non metterci la faccia tornano a colpire, dice invece il coordinatore regionale di Fratelli d'Italia Luca De Carlo. Poi aggiunge: è un atto vile e meschino. Finalmente tocca ai bambini 0-3 anni, si potrà tornare per così dire a scuola. Questa mattina il presidente Zaia ha firmato l'ordinanza. Dall'8 giugno 2020 è consentito lo svolgimento di servizi. Siri che mi ha sentito. Dall'8 giugno 2020 è consentito lo svolgimento dei servizi per l'infanzia per bambini di età compresa tra gli 0 anni e i 3 anni, nel rispetto delle corrispondenti disposizioni di cui alle linee di indirizzo contenute nell'allegato 2 dell'ordinanza 55 del 29 maggio 2020. Una storia che siamo abituati ad ascoltare. Il governo non dà risposte tempestive e le regioni in ascolto del territorio anticipano. Questa mattina il presidente Zaia ha firmato l'ordinanza anche per i nidi, la categoria 03, accogliendo le richieste di strutture, famiglie e pediatri. Le linee guida sono state predisposte dal Veneto con 10 giorni di anticipo, condivise con le altre regioni, validate dai servizi di Dipartimento di Prevenzione delle stesse. A tutt'oggi non abbiamo notizie, magari fra un minuto, un istante, un'ora, un giorno, una settimana, qualcuno ci chiamerà da Roma e dirà: anche noi vi abbiamo validato le linee guida, ma noi non possiamo attendere oltre. Linee guida che in attesa di una risposta del governo saranno così applicate. Ora toccherà alle strutture sul territorio recepirle ed organizzarsi. Nella stessa ordinanza firmata stamattina viene dato il via libera anche agli informatori scientifici del farmaco di rientrare negli ospedali. Riaperte anche le sale gioco dei bambini, per queste varranno le stesse regole stabilite per i parchi giochi. L'uso di piscine nei condomini e nei residence sarà consentito. L'efficacia temporale è fino al 27 di giugno. Non è una prova muscolare, ribadisce il presidente. La firma arriva oggi per dare il tempo alle strutture di organizzarsi. Grandi assenti restano sale da ballo, cinema, teatri, discoteche, sale bingo, fiere e sagre. A loro, con tutta probabilità, sarà dedicata la prossima ordinanza. La Regione potrebbe essere costretta ad anticipare anche in questo caso prove tecniche di autonomia.
il Presidente continua a ribadire il valore e il significato della sua crociata per l'autonomia. L'autonomia, anche e soprattutto dopo quello che è accaduto con il coronavirus, ce la meritiamo ancora di più. È una squadra veneta che dimostra che davanti al problema lo affronta. Sapete qual è il problema? Che a Roma la parola autonomia la percepiscono come una sottrazione di potere. In Veneto invece la percepiamo come un'assunzione di responsabilità. Dovremmo trovare un punto di incontro. E di bambini continuiamo a parlare perché il primario della pediatria del Cafoncello ha dato proprio i numeri, i casi di bambini e ragazzi che sono stati contagiati dalla Covid-19, soltanto 13 in tutta la provincia. Covid-19 e under 16, i numeri dei contagi tra bambini e ragazzi a fase emergenziale superata confermano l'impressione iniziale, e cioè che l'infezione colpisca meno i giovanissimi rispetto ad altre fasce della popolazione. Sui 2.660-59 tamponi eseguiti nella provincia di Treviso positivi e risultati positivi, solo lo 0,8% erano bambini. 13 in tutta la provincia di Treviso, 2 ricoveri, tutti andati bene, dimessi dopo pochi giorni. 9 di questi bambini avevano avuto un contatto stretto con un familiare affetto e 5 di questi 9 familiari erano operatori sanitari. Numeri che suggeriscono delle deduzioni ormai evidenti, secondo il dirigente della pediatria del Cafoncello. Che ci proviene da tutte le esperienze del mondo, i bambini si ammalano poco, fortunatamente si ammalano poco. I bambini anche trasmettono meno l'infezione rispetto agli adulti. Sui 259 bambini residenti a Vo, di cui 15-20 di questi avevano avuto un contatto diretto con genitori, congiunti Covid positivi, nessun positivo. Bambini e ragazzi che rischiano altre conseguenze per il prolungato lockdown dei servizi a loro dedicati, dalla scuola alle attività culturali e sportive fino a quelle mediche. Ormai la scuola è chiusa, è inutile che andiamo adesso a rinvangare. Io credo che si poteva fare qualcosa di più, ma può essere anche semplicistico dirlo dopo. Credo che adesso dobbiamo sforzarci e prendersi quella responsabilità che permette ai bambini la ripresa di una vita normale. E proprio il ministro Azzolina pochi minuti fa si è espresso nel tavolo convocato a Palazzo Chigi. Le sue dichiarazioni battute dall'ANSA dicono l'obiettivo a settembre è portare tutti i bambini a scuola in presenza, quindi non metà presenza, metà didattica a distanza, ma tutti i bambini in presenza. Quello per la scuola, continua Azzolina, sarà un piano su più livelli che seguirà l'andamento del rischio del contagio. Parliamo adesso di tempo, c'è l'allerta maltempo, è stata chiamata fino alla giornata di domani. Il centro funzionale decentrato della Protezione Civile del Veneto ha emesso un avviso di attenzione per tempo instabile e perturbato con precipitazioni diffuse più frequenti nelle zone centro-settentrionali. Non solo, ma anche rovesci e temporali con quantitativi abbondanti, specie su zone montane e pedemontane. Non si escludono temporali localmente intensi. La fase più intensa è prevista per il pomeriggio di oggi e per il primo mattino di domani, con una possibile ripresa dell'instabilità con qualche rovescio locale temporale proprio nel pomeriggio. E proprio a causa del maltempo andiamo subito a Montebelluna, dove è straripato il canale Brentella, case allagate e danni ingenti, e solo per un caso non ci sono state delle vittime. Verso le 9:05 mio figlio che stava giù da basso sulla redazione TV mi chiama: papà, sta entrando acqua. Sono sceso e in quel mentre proprio si è scardinata una porta e si è travasato dentro una quantità enorme di acqua. Mio figlio stava proprio giù nella sala perché insomma che adesso è distrutta, no? Niente, praticamente papà, guarda che sta entrando l'acqua. E se lui non si accorgeva rimaneva... Sì, probabilmente sì. Un minuto in più e molto probabilmente padre e figlio potevano rimanere mortalmente intrappolati in questa taverna completamente invasa dall'acqua. È ancora sconvolto e per questo non vuole comparire il proprietario di una delle 2 abitazioni di via Berto Montebelluna, inondate ieri sera dallo straripamento del canale Brentella. Siamo a 2 passi dal cimitero e qui l'acqua e soprattutto il fango ha distrutto i ricordi e le passioni dell'ingegnere. Immagini impressionanti che vanno ad aggiungersi a quelle dell'abitazione accanto, dove abita da meno di un anno una delle figlie dell'ex sindaco Dino De Longhi, che ci accoglie in lacrime. Ci hanno allagato tutto, la Brentella. Sicuramente chi doveva non ha chiuso e qua avevamo l'acqua fino a qua. Dove? Qui. Intanto, e poi giù le faccio vedere le foto, cioè là le tende.
e giù da basso. È entrata dal portone d'ingresso e dalle porte della stanzetta e della lavanderia, è venuta giù la quantità che c'era. Avevo il giardino completamente allagato, le macchine sott'acqua, tant'è che sono state portate via col carro attrezzi e non funziona più neanche una delle 2 macchine. Il cancello non si apriva più, quindi non riuscivamo più a far scorrere l'acqua. Il bambino terrorizzato non le dico. Un disastro. È tutto derivato dalla Brentella. Tutto dalla Brentella, perché noi siamo qua da 1 anno, per l'amor di Dio, la casa è nuova, piovuto più di ieri, non è mai successo niente. I miei sono da 30 anni, non è mai successo niente che sconfinano, tutto ieri sera, anche loro si sono allagati. E probabilmente a causa del maltempo c'è stato un grave incidente nel primo pomeriggio di oggi a Vittorio Veneto, lungo la 27 Venezia-Belluno. Un 52enne di origini rumene, residente a Fiume Veneto, stava viaggiando in sella ad uno scooterone quando ha improvvisamente perso il controllo del mezzo mentre attraversava la galleria del Monte Baldo. Il veicolo si è schiantato contro le pareti della galleria e il motociclista è stato sbalzato a terra. Sul posto ambulanza automedica del SUEM, oltre all'elicottero che ha poi trasferito d'urgenza lo scooterista al pronto soccorso del Cafoncello di Treviso. Ed ora andiamo a Vedelago, fanno esplodere il postamat, i ladri sono stati messi in fuga dai carabinieri, vediamo. Ore 2:45, l'esplosione è udibile a centinaia di metri, la carica esplosiva ha completamente distrutto il postamat, subito scatta l'allarme dell'ufficio postale di Vedelago. I banditi pensavano ormai di avere messo a segno il colpo, ma grazie al tempestivo intervento dei carabinieri ai malfattori è rimasta solo la fuga. Le pattuglie della locale stazione e del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Castelfranco Veneto sono giunte immediatamente presso l'ufficio postale di Via Giorgione, dove i malviventi, utilizzando dell'esplosivo, avevano fatto saltare in aria lo sportello postamat per poi prelevare indisturbati il contante. Non avevano calcolato però dell'immediato intervento di 2 equipaggi dei carabinieri allertati dall'attivazione del sistema d'allarme. I malviventi, visto la malparata, non hanno potuto far altro che fuggire senza riuscire a rubare nulla. I danni sono in fase di quantificazione, ma sarebbero ingenti. Gli investigatori ora passeranno al settaccio le telecamere di videosorveglianza presenti nella zona. Hanno fatto questo assalto che per fortuna è finito senza feriti e senza appunto coinvolgimento di persone. È una zona coperta da telecamere, infatti le forze dell'ordine, i carabinieri, che approfitto per ringraziare per il loro operato, perché sono sempre pronti a monitorare e a dare la sicurezza al nostro territorio, stanno già procedendo alle indagini, quindi continueranno nel loro lavoro e spero anche quanto prima riescono anche a capire di chi stiamo parlando. Adesso ci spostiamo a Castelfranco per parlarvi di una truffa in rete, vittima una donna di 39 anni della provincia di Latina, già conosciuta alle forze dell'ordine, che ha pubblicato su internet la possibilità di affittare una casa per le vacanze estive ad Asiago. Una volta trovata la vittima, una cinquantenne di Castelfranco Veneto ha chiesto di accreditare attraverso bonifico bancario la caparra pari a 250 euro. Ricevuta la somma, la donna si è resa irreperibile. Immediata la denuncia ai carabinieri, le indagini hanno portato i militari della stazione di Castelfranco a deferire in stato di libertà per truffa la 39enne conosciuta alla giustizia. Ci fermiamo per qualche secondo e tra poco ancora con le notizie dalla Marca. Eccoci ben ritrovati e ora diamo spazio alle notizie che riguardano i risparmiatori delle popolari venete per parlare del famoso fondo di indennizzo, perché il termine per presentare la domanda è stato prorogato dal decreto Cura Italia al 18 giugno, ma per le associazioni dei consumatori la scadenza andrebbe ulteriormente rinviata per dare la possibilità a tutti di accedervi. E ora ci si mobilita con un appello al Ministero. Molte persone stanno arrivando ora, a pochi giorni dalla scadenza, con la documentazione che la banca gli ha dato da poco. A volte molta documentazione anche manca
e quindi rischiamo veramente che molte persone possano restare fuori. Anche gli avvocati si stanno muovendo al fianco delle 6 principali associazioni dei consumatori per chiedere il rinvio del termine di presentazione delle domande per accedere al fondo di indennizzo dei risparmiatori di Veneto Banca e Popolare di Vicenza. La data del 18 febbraio era stata spostata al 18 aprile per le incertezze che il procedimento presentava inizialmente. Poi il Covid ha fatto il resto. Ora la scadenza è fissata al 18 giugno, le associazioni hanno già scritto alla Consap, ora si muovono anche i legali. Anche noi avvocati, siamo circa un centinaio, ci siamo un po' conosciuti a seguito del processo contro Zonin e altri, del processo di Popolare di Vicenza. Ci siamo parlati e abbiamo convenuto che anche per noi sarebbe opportuno quanto chiesto già dalle più importanti associazioni dei consumatori, e cioè fare questo rinvio a dopo il 18, magari anche un mese, per consentire di dar sfogo a tutte quelle pratiche che si sono bloccate a seguito anche del periodo del coronavirus. 1,5 miliardi di euro l'ammontare del fondo, migliaia le pratiche già inoltrate e molte altre ne stanno arrivando. Il nostro appello è proprio per le persone, e va loro consentito a tutti di fare questo accesso. Non si tratta di speculatori, si tratta di persone veramente della porta accanto che sono caduti in questa rete. Ecco. L'alpino Bruno Crosato, cavaliere al merito della Repubblica, insignito da Mattarella, lo abbiamo raggiunto nella sede ANA di Treviso. Ero in sede, alle 11, mancava poco alle 11, un giornalista mi ha chiamato che veniva a intervistarmi per questa menzione di cavaliere. L'ha scoperto così Bruno Crosato, 65 anni di paese, coordinatore della Protezione Civile ANA di Treviso, di essere diventato cavaliere al merito della Repubblica, di essere uno dei simboli di un'Italia che nell'emergenza è stata ad esempio di abnegazione e di servizio alla comunità. È stata una sorpresa per me e anche per altri volontari che erano qua. Responsabile della colonna mobile nazionale degli alpini, lui che ha servito la sua comunità e con la sua squadra di volontari ha rimesso in piedi in soli 5 giorni l'ospedale di Valdobbiadene nel Guicciardini. Eccolo intervistato in quel lontano 16 marzo da Lucio Zanato nei giorni di duro lavoro. Lui, ex imprenditore edile, era stato scelto per coordinare il lavoro di ripristino della struttura chiusa da oltre 20 anni. È stato insignito del titolo proprio per aver ripristinato in tempi record i 5 ospedali dismessi della regione. Questa è una soddisfazione, un orgoglio mio personale, però è un orgoglio per tutta l'Associazione Nazionale Alpini, per i volontari, perché è merito di tutti i volontari che il sottoscritto ha preso questa menzione. È la nostra indole, noi siamo nati per far questo, siamo orgogliosi anche di far parte di questa Associazione Nazionale Alpini che per motto ha di donare, di dare agli altri. Dal primario all'infermiera, dal prete al vigilante, Bruno è uno dei simboli, insieme a tanti altri insigniti dal presidente, della lotta al coronavirus, uno degli eroi della pandemia. E ora la sua prossima tappa sarà proprio la città di Bergamo, dove tutto è iniziato. Ad aspettarlo una settimana di lavoro insieme ai colleghi di Vicenza e di Bolzano. Io sarò il capocampo di questa squadra, di questo periodo, a Bergamo presso il nostro ospedale. E lì faremo tutta la gestione di questo ospedale. Ed ora a Motta di Livenza, dove sono in arrivo 25 nuove telecamere per il controllo del territorio. Arrivo a Motta di Livenza 25 nuove telecamere di videosorveglianza per un investimento stanziato dal comune di 80.000 euro. In questo modo verranno triplicate le 9 telecamere già presenti in paese. Gli occhi elettronici saranno tutti collegati al comando della polizia locale tramite un'antenna posizionata sul campanile del Duomo di San Nicolò. Grazie alle telecamere potranno essere controllate anche le frazioni di Lorenzaga, Malintrada, San Giovanni e Villanova. In centro città sarà monitorato il ponte di via 4 Novembre e l'area del santuario della Madonna di Motta. Le nuove videocamere non potranno essere utilizzate per fare contravvenzioni. Serviranno solo per sorvegliare il territorio e identificare gli eventuali responsabili di reati come l'abbandono dei rifiuti. Le immagini registrate resteranno in memoria per una settimana prima di venire cancellate. Dopo l'approvazione del progetto durante la seduta del Consiglio Comunale, la città è divisa sull'utilità di questa iniziativa. È una cosa che fa piacere, specialmente a quelli che sono residenti qui. Ma sicuramente è efficiente ed efficace per il controllo e la sicurezza di noi cittadini. Il progetto, giusto, è partito da 20.000 euro.
Da 20 siamo passati a 40, da 40 a 60, adesso sono 80.000 euro. Ok? Secondo me non è una cosa così urgente in questi momenti qua. Ancora la truffa ai danni di un'anziana nel mirino, un 82enne di Lovadina di Spresiano. La donna ha ricevuto la telefonata di un sedicente avvocato che le avrebbe riferito di essere illegale della figlia. Dopo averle detto che la figlia aveva investito una signora, le ha chiesto 6.000 euro di cauzione. Mentre l'anziana rimaneva al telefono con il truffatore alla porta, si è presentato un complice per il ritiro del denaro. L'82enne, che non aveva tutta la somma, ha quindi messo nella busta soldi e oro. I malviventi sapevano informazioni precise sui figli e nipoti della sfortunata vittima. Andiamo a vedere adesso le notizie che arrivano dal Bellunese. Clima teso ieri sera durante la riunione della Commissione Comunale sul Nevegal. In videoconferenza il presidente della società Alpe del Nevegal ha fatto il punto della situazione. I tempi stringono per tutti, conferma oggi il presidente Maurizio Curti. Pare siano volate parole grosse ieri sera durante la riunione in videoconferenza fra i membri della Commissione Nevegale e il sindaco di Belluno, perché la stagione estiva incalza e la seggiovia è ferma, perché per il passaggio degli impianti serve una dichiarazione di sostenibilità tecnico-economica e il professionista che deve redigerla non è ancora stato nominato e l'intervento esterno si è reso necessario per il rispetto della clausola di riservatezza sui dati chiesta da Alpe. Io rispondo ai soci, nel privato funziona così, ci spiega il presidente della società Alpe del Nevegal, Maurizio Curti. Ci sono dei tempi che io capisco e non capisco, nel senso che per me sono molto dilatati. Evidentemente l'amministrazione comunale ha i propri tempi che non coincidono con i tempi del privato, però dare la colpa all'Alpe sinceramente non me la sento. Il numero 1 della società titolare degli impianti di risalita del Colle ieri alla Commissione ha fatto la cronistoria dal 2018 ad oggi, cioè da quando la società ha deciso di rinunciare alla sua attività. Io come Presidente del Consiglio di amministrazione devo salvaguardare la società e conseguentemente i soci, quindi una società quando si ferma o viene ceduta o viene messa in liquidazione. È solo un tecnicismo, una volta messa in liquidazione c'è ancora il tempo da parte di chi vuole prelevare gli impianti di prelevarli. Ma il tempo è tiranno, l'estate sembra oramai persa. Non avremo neanche i tempi tecnici visto che stiamo smantellando la struttura proprio per abbassare i costi di gestione. Ieri in commissione è stata avanzata la proposta di sostituire la seggiovia con un servizio di navetta per portare i turisti in quota. Si vedrà. Il problema principale resta l'inverno. Che i tempi stringono. Ci sono dei contributi regionali che stanno per scadere e sarebbe veramente un peccato mortale perdere centinaia di migliaia di euro a fondo perduto e quindi noi stiamo veramente spingendo e ci dichiariamo sempre molto aperti, molto disponibili sia con il comune sia con il soggetto privato che per quanto ci riguarda c'è ancora, per quanto riguarda trasferire e aiutare questa migrazione di proprietà. Sulle audizioni dei vertici della società intervengono i consiglieri di maggioranza Matteo Bianchi, Massimo De Pellegrini e Piero Enrico Lecis. Auspichiamo, si legge tra le altre cose in una nota, che la società possa decidere di aprire anche per l'imminente stagione estiva. Non possiamo però non sottolineare come la necessità della clausola di riservatezza sia stata ufficializzata al Comune 37 giorni dopo la richiesta dei dati necessari allo studio della sostenibilità economica. In precedenza, scrivono i consiglieri, non era stata avanzata alcuna segnalazione in merito. Superato lo scoglio degli oltre 100 giorni dall'inizio dell'emergenza Covid, l'analisi del sindaco di Belluno è stata un'emergenza pesante anche per la nostra città. Ora la priorità è pensare a chi non sa come mangiare. Le priorità in questo momento sono le persone che non hanno più da mangiare. È brutto dire una cosa del genere, ma a Belluno abbiamo una situazione veramente molto grave. Abbiamo finito i quasi 200.000 euro nell'arco di pochi giorni, quelli che ci erano arrivati dallo Stato, ora stiamo fronteggiando con risorse nostre, ma se non arriva la cassa integrazione noi davvero non reggiamo più e non ce la facciamo. L'impegno è di non lasciare indietro nessuno fra i tanti cittadini piegati dalle conseguenze dell'emergenza Covid che anche a Belluno ha lasciato cicatrici profonde. Il corposo piano per la fase 2 che la maggioranza consiliare ha condiviso con il primo inquilino di Palazzo Rosso e la sua giunta parte proprio dall'allarme sociale individuato come la priorità delle priorità. Stiamo andando un po' per priorità e stiamo cercando di affrontare prima la questione sociale, poi la questione della ripartenza dal punto di vista economico e intanto tenendo legato anche la ripartenza dal punto di vista, diciamo, dei servizi alle famiglie.
Intanto, dopo settimane di attesa, la Regione proprio oggi ha varato l'ordinanza che da lunedì prossimo darà fiato alle famiglie grazie alla riapertura dei servizi per l'infanzia per bambini 0-3 anni. Qualche giorno fa era stata durissima a questo proposito la presa di posizione dei sindaci bellunesi che avevano invitato la Regione a non tergiversare, ad aprire i servizi per le famiglie, per i gestori dei servizi e per i comuni stessi. Sul fronte sanitario c'è invece la necessità di fare chiarezza sul ruolo dell'ospedale del capoluogo, che è divenuto struttura di riferimento Covid. Si tratta probabilmente di scelte di tipo aziendale che forse è opportuno, adesso che l'emergenza è passata, almeno nella parte maggiore, è opportuno forse chiedere alla direzione che chiarisca e che chiarisca anche come questa scelta si inserisca all'interno delle scelte strategiche che la direzione aziendale e la Regione intendono fare rispetto all'ospedale. Un ospedale che deve lavorare nella logica dell'integrazione con gli altri ospedali del territorio. Però vorremmo capire se il ruolo che le schede ospedaliere avevano identificato per l'ospedale di Belluno effettivamente poi dopo venga oggettivamente realizzato o meno. Così il sindaco di Belluno. Spazio adesso ai vostri bambini con la nostra rubrica Bimbi in TV. Questa sera vi facciamo vedere le immagini di Angelica, Adele e Beatrice di Montebelluna, Eloisa e Mattia di San Paolo, Emma e Alberto di Vo sui Colli Euganei. Ciao, noi ci stiamo divertendo nella piscina. Ciao! A presto! Maestra! Continuate a mandarci i vostri video utilizzando il telefono, preferibilmente in orizzontale. Li potete inviare al numero che vedete in questo momento, al 351 17 55 3 e 40, così potremo mandare in onda le immagini dei vostri bambini sui nostri schermi. Le previsioni del tempo adesso, noi abbiamo terminato. Vi ricordo che dopo questo notiziario torna l'edizione straordinaria di Antena 3. Grazie, arrivederci. Pizza e bruschetta Enzo da Ross, totalmente artigianali, non surgelate, senza conservanti e del nostro territorio, nei migliori supermercati. Bentrovati al meteo. La perturbazione si allontana dal nostro territorio, ma nella giornata di venerdì 5 giugno causerà ancora qualche conseguenza. Nel dettaglio, sul Veneto al mattino il cielo risulterà molto nuvoloso con piogge e temporali piuttosto frequenti. A partire dalle ore pomeridiane avremo un miglioramento con pause asciutte e soleggiate. Entro la nottata il fronte perturbato avrà definitivamente lasciato la nostra regione. Temperature in ripresa, minime tra 11 e 15 gradi, massime tra i 19 e i 25 gradi. Stessa situazione anche sul Friuli Venezia Giulia. Inizialmente avremo diffuso maltempo, dal pomeriggio qualche schiarita, via via entro sera fenomeni in esaurimento. Temperature minime fino a 14 gradi, massime invece tra i 18 e i 21 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove avremo poche novità. Precipitazioni diffuse che via via lasceranno posto con il passare delle ore a un tempo decisamente più asciutto. Temperature minime sui 9 e 11 gradi, massime invece fino ai 23 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Pizza e bruschetta Enzo da Ross, totalmente artigianali, non surgelate, senza conservanti e del nostro territorio, nei migliori supermercati.